sala gremita all'auditorium dell'Agenzia Spaziale Italiana per la prima nazionale del film The Martian. Girato da Ridley Scott, già autore di capolavori come Thelma e Louise e Il Gladiatore, The Martian racconta di Mark Whitney, un astronauta della NASA che partecipa a una missione esplorativa su Marte e che in seguito a una tempesta viene creduto morto dai membri del suo equipaggio, i quali si allontanano in tutta fretta dal pianeta rosso lasciandolo inaspettatamente vivo e solo, completamente solo. A quel punto Whitney, interpretato da Matt Damon, deve fare leva su quello che ha di più prezioso, le sue conoscenze. È così che si ingegna per sopravvivere, sfruttando tutte le risorse, anche le più impensabili, che ha sull'arido pianeta rosso. Riesce quindi in un'impresa straordinaria solo grazie alla sua intelligenza. In sala era presente anche l'astronauta italiana Samantha Cristoforetti, che ha ricordato che sì, ci sono ancora cose che solo gli esseri umani sanno fare. Perché per quanto insomma siamo bravi a creare robot intelligenti, adesso non lo so quali progressi farà l'intelligenza artificiale nei prossimi decenni, però insomma per adesso, per il futuro prevedibile, la capacità di intuizione, di creare collegamenti, di creatività che ha il cervello dell'essere umano, insomma fino adesso non riusciamo a ricreare. Meno male. Il film The Martian è tratto dal romanzo omonimo del biologo Andy Weir, datato 2011, e ci proietta in un futuro extraterrestre che in tanti lavorano per raggiungere. Beh, naturalmente mi piacerebbe molto se un giorno qualcuno mi chiedesse di fare parte di un equipaggio di una missione marziana. Sono anche realista, non succederà domani, né tra un mese né tra un anno. C'è molta tecnologia ancora da sviluppare per poter passare dalla fantascienza alla realtà. La NASA in questo momento parla degli anni 30, che sicuramente è possibile, però ecco, con uno sforzo importante da parte delle nazioni che si occupano di spazio, tra cui naturalmente l'Italia, per sviluppare queste tecnologie che ci servono.